il giudizio. Amen. Quando parlo di giudizio, sposa di Cristo e credente non deve avere paura, perché ci sarà due tipi di giudizio. Amen. C'è un giudizio che accadrà nel fine di tempo, nel trono bianco. E questo giudizio, chi si troverà lì, non c'è un scampo. Amen. È soltanto per dire dove deve andare, non c'è una corte di appello, e lì è finito questo trono grande bianco. Ma c'è un appuntamento meraviglioso che avremo con il Signore. Momento che vediamo i nostri occhi, quando Gesù è venuto per aprire la chiesa, il vento che seguirà sarà questo giudizio di Cristo. Amen. Che è diverso dal giudizio di trono bianco, ma ognuno di noi appariremo al trono di Gesù, occhio contro occhio. Amen. Ogni singola persona, nessuno ti rappresenterà, né pastore, né una chiesa, né famiglia, ognuno di noi singolarmente appariamo, saremo rivelati a Cristo. Amen. Per dare reso conto come abbiamo gestito la nostra vita sulla terra. E questo è l'evento che seguirà il rapimento. Amen. E ci sarà anche il matrimonio e la guerra. Amen. Dopo ci sarà il matrimonio dell'agnello, sarà anche la guerra. Alleluia. Perché dopo lo sposo tornerà sulla terra per il millennio che regnerà nostro Signore. Alleluia. Vediamo nell'Evangelo, Dio, quando tu sei nato su questa pianeta terra, ognuno di noi siamo dotati dei doni naturali. Alleluia. Avremo anche tutti i doni, chiamiamo naturali, ma viene da Dio che è divino. Doni e le chiamate divine. Ognuno di noi, sia i credenti sia i non credenti, perché siamo stati creati a immagine e somiglianza di Dio. Abbiamo i doni, abbiamo la creatività che Dio ci ha messo. Nel libro di Atti, capitolo 17, io ti racconto anche, dobbiamo essere studenti della Bibbia, andiamo a scavallo. Amen. Dio ha creato il nostro confine, ha creato anche famiglia dove saremo nati, il colore che dobbiamo avere, il nostro paese, tutti è stato già indicato. Allora quando qualcuno dice ma tu sei scuro, non è tu che hai scelto, è Dio che ha voluto così. Amen. Qualcuno dice ma tu sei bianco, ma è Dio che ha voluto così, perché negli Atti degli Apostoli la famiglia dove tu sarai nato Dio ha già predestinato, anche il paese che tu vivrai. Amen. Le persone che tu incontrerai, niente è per caso. Alleluia. Niente è per nulla, niente è per caso. Allora nessuno può dire Signore non ho niente da reso conto, perché io non sono stato chiamato nel ministero. Io non ero apostolo, non ero pastore, non ero evangelista, non ero profeta, non era neanche, non aveva nessun dono, ma non è vero. Amen. Ognuno di noi siamo dotati di doni. Forse uno che sa cucinare bene, uno che sa parlare bene, uno che sa cucire bene, guardiamo la Tabita, la Dorcas, uno che sa pulire bene. Amen. Ognuno di noi abbiamo i doni. Questi doni vari. Amen. Tutti avremo qualcosa da rendere conto al Signore. Volevo chiedere, scusa che non ho chiesto prima, quanto tempo ho? Perché sto andando. Amen. Ok, mi indicheranno. Amen. Allora Dio ha dato a ognuno di noi i talenti. Dio ci ha investito nella nostra vita. E Dio è un buon investitore. Quando Dio investe, Lui vuole reso conto. Amen. Il trono di Dio, di Cristo, questo trono, dove Lui giudicherà ognuno di noi, si chiama Bema in greco. Sappiamo, chi sa che la maggior parte della nostra Bibbia è stato scritto prima nel greco. Alleluia. Era nel greco. Allora quando l'Apostolo Paolo parlava che un giorno
appariremo al trono di Dio, Lui parlerà direttamente a ognuno di noi, personalmente. Amen. E questo trono non è per giudicati per andare in inferno, è un giudizio dove Dio darà i premi, ma purtroppo non è tutti che avranno questi premi. Alcuni premi andranno persi, alcune vite saranno sprecate. Amen. C'è un signore, lui era molto giovane e lui ha avuto una visione, e questa visione era così molto reale. Lui ha avuto questa visione. In questa visione lui era avanti al Signore, era proprio nel ginocchio avanti al Signore. Il Signore gli diceva: sei salvato, ma la tua vita era uno spreco. E lui piangeva, diceva: Signore, non può essere, io vado a chiesa, faccio questo, faccio quello. Noi vogliamo apparire davanti al Signore di reso conto che tutta la nostra vita è uno spreco. Amen. Leggiamo velocemente nel libro di Matteo, vediamo come Dio, i doni che Dio dà e come Dio giudicherà. Amen. Una cosa che dobbiamo tenere conto è che Dio non ti giudicherà secondo a quello che Lui non ti ha dato, ma giudicherà secondo alla tua capacità, i doni, ai talenti, alle cose che ti ha dato. Vediamo nel libro di Matteo. Amen. Matteo 25. Io leggo in inglese, seguite nella vostra Bibbia. Amen. Perché è molto lungo, allora dobbiamo saltare. Inizia dal versetto 14. La parabola dei talenti. Da versetto 14, amen, fino al versetto 20. Gesù ha paragonato il regno di cielo come un uomo che stava andando in un paese lontano. Diciamo che è Gesù che è andato nel cielo e lui ha dato ai suoi servi, diciamo ai suoi discepoli, le talenti secondo la loro capacità. Alcuni lui ha dato 5 talenti e l'altro ha dato 2 talenti e l'altro ha dato 1 talento. Amen. E questi talenti che lui ha dato, lui li ha dato secondo la capacità di ognuno di loro. Allora non lo puoi vantare e dire ho più di te, perché quello che ha ricevuto 5 era secondo la sua capacità, quello che ha ricevuto 2, 1 secondo la sua capacità. E un giorno questo signore è arrivato, diciamo, nel fine del tempo, si è reso conto. Da versetto 14 a 20 c'è un reso conto e il Signore è tornato, ha chiamato i suoi servi per vedere cosa hanno fatto con i talenti che lui gli ha dato. Nel versetto 20, so he who had received 5 talents came and brought 5 other talents, saying, Lord, you delivered to me 5 talents. Da versetto 20, look, I have gained 5 talents beside them. 21. His Lord him, one good and faithful servant, for you were faithful over a few things, I will make you ruler over many things. Enter into the joy of the Lord.
Amen. Allora il servo, lui quello che ha guadagnato 5 che aveva 5 talenti, ha guadagnato altri 5. Allora il maestro ha detto: ben fatto, mio servo, sei fedele nelle piccole cose e io ti darò grandi cose. Amen, affiderò grandi cose. Entra nella gioia del tuo Signore. Se tu leggi ancora, vedrai che quello che ha ricevuto 2 talenti, il Signore ha detto: anche tu hai ricevuto, perché lui ha ricevuto ancora 2. Tu hai ricevuto poco. Quello che ha ricevuto 5, il Signore gli ha detto: poco hai ricevuto. Quello che ha ricevuto 2, anche il Signore ha detto: poco. Amen. Ha detto: stesso ricompensa. Ben fatto, il servo fedele. Buono e fedele. Entra nel riposo, nella gioia del tuo Signore. Invece quello che ha guadagnato un talento, amen, quello lì è andato a sepolto sulla terra. Ha detto: mio Signore è un uomo veramente forte, è un uomo temoroso. Lui semina dove lui vuole, raccoglie dove lui vuole. È un uomo veramente da temere, da avere paura. È meglio che vado a nascondere questo talento, così quando lui arriverà io lo darò. Amen. Ma lui ha avuto una sorpresa. Amen. Leggiamo. Alleluia. Never 5. Spread your talents in the ground. Look, there you have what is yours. We have not 27. Come received the talent from him to give to him talents. No, amen. Anche poi legge fino a 30. Alleluia. Allora chi ha ricevuto un talento non è che perché gli altri hanno ricevuto di più, ma era secondo la loro capacità e abilità. E lui dice: Signore, è così fiero, è così violento, ma noi sappiamo che il nostro Dio non è violento. Amen. Io sto parlando proprio a questa generazione, amen, ai giovani. Nostri giovani, anche noi che siamo più grandi, dobbiamo risvegliare. Forse noi abbiamo un talento. Alleluia. Questo talento, diciamo, non è così significato, non è così importante, ma quello che noi diciamo che non è importante, per occhi di Dio è importante. Perché le cose che il mondo applaudi, chiamano importante, per Dio è un'abominazione. Allora cosa è successo? Gesù, il maestro ha detto che è vero, il timore, aveva paura. Ha detto veramente che è nel cuore del servo, il suo vaggio era pigro. Ha detto: tu che sei pigro e cattivo. E quello è proprio lo stato spirituale di questo servo. Alleluia. Dobbiamo essere attenti, perché oggigiorno più che la regno di Dio sta attività, sue minacce sta intensificando. Dobbiamo essere pronti. Alleluia. Amen. E oggi c'è tanti servo distratto. Non metteva importanza a quello talento. Non lo considerava. Ma Dio è investito. Amen. Era un grande investimento. Ma questo servo era pieno di sé, era cattivo. Grazie, Signore. Oggigiorno possiamo anche scivolare
l'egoismo, le cose, voglio essere confortevole, voglio tutti me. Alleluia. E senza fare quello che Dio chiede, anche le cose. Alleluia. Anche le cose semplici. Oggigiorno siamo pieni di tecnologia. Stiamo proprio andando con una velocità sulla fine. Sulla tecnologia, le conoscenze sta avanzando, come in Daniele capitolo 12. Gente stanno correndo a destra e a sinistra. Tu compra un iPhone oggi, fra un anno o 2 anni arriva un altro più grande, più potente. Amen. Per avere accesso a internet c'è una velocità pazzesca. Allora le cose che era tabù tempo fa, nel tuo camera da letto puoi anche avere accesso. Anche i figli di Dio stanno cadendo nella trappola delle pornografie, delle impurità. Queste cose fanno seppellire il tuo talento. Il male sta avanzando, sta intensificando, ma la luce deve brillare, perché un giorno renderemo conto a Dio. Allora cosa è nel nostro cuore? No, io non voglio ricevere quello parola, cattivo e pigra. Tanti stanno diventando pigri. Per avere avanti la televisione, a cambiare i canali, a navigare, possiamo passare ore senza anche rendere conto. Ma per prendere la parola di Dio, per leggere, per studiare, per meditare, diventa pesante. C'è qualcosa che non va. Quelque chose qui ne va pas. Alleluia. Non Ma quando abbiamo nel nostro cuore, nel nostro conscio, che un giorno saremo avanti a Dio a rendere conto, io penso che inizieremo anche a prendere le cose nel modo diverso. Vediamo nel stesso Matteo. Alleluia. Dopo parlerò come Dio valuterà ognuno di noi, alcuni punti in quali Dio ci valuterà e come dobbiamo comportarsi. Nous nous excusons pour les Français. Scusate perché c'è un altro che parlano francese che vogliono fare la traduzione. Scusate. Grazie pastore. Alleluia. Allora vediamo nel Matteo. Nous allons voir dans Matthieu, Capitolo 5, versetto 16. chapitre 5, verset 16. Quando siamo nati di nuovo abbiamo ricevuto la luce di Dio. Quand nous sommes nés de nouveau, nous Dio avons ha reçu detto la che la lumière. tua luce brilla così tanto che Dieu a dit le que persone che non conoscono il Signore puoi vedere la tua luce Dieu veut e que ta dà lumière gloria puisse al illuminer, nostro et Padre ceux che qui è ne nel connaissent pas le cielo. Seigneur puissent te donner gloire à Dieu qui est au ciel. Vediamo nel Matteo capitolo 5 versetto 16. Matthieu 5, verset 16. Seguiremo sempre nella nostra Bibbia perché non ho Bibbia in italiano. Anche Non, en per tout far cas, excusez-moi, j'ai la Bible traduzione en perderò anglais. Suivez dans vos Bibles respectives. tempo. 16. 16. Let your light so shine before men, that they may see your good works and glorify your Father in heaven. Lascia che la tua luce possa splendere, che la gente possa vedere e glorificare il tuo Padre in cielo. Amen. Amen. Ognuno di noi siamo chiamati di essere luce dove siamo. Chacun de nous Uno est può appelé pour dire- être lumière. Sai cosa? Io non sono un pastore, non ho un pulpito. Quelqu'un peut se justifier en disant, moi je ne suis pas pasteur, je n'ai pas Ma un le, culte. le tue amici può essere il tuo pubblico. Mais le public, ce n'est pas être tes amis. E il tuo posto di lavoro può essere il tuo pubblico. Et donc ton lieu de travail, ça peut être ton public pour que tu peux toucher. Perché Dio ti ha dato proprio nella tua capacità quello che tu puoi fare. Parce que Dieu t'a donné dans ta capacité ce que Non tu c'è peux faire. un'escusa. Il n'y a pas d'excuse. Forse tu sei nel posto di lavoro da tanti anni. Peut-être dans beaucoup d'années que tu es dans ces places de travail, Loro ti conosce, già sei abituato. et ils te connaissent, et ils sont déjà habitués avec Dice toi. Signore, ma come posso brillare? Cosa posso fare? Et tu diras, mais Seigneur, comment je peux briller maintenant? Ma tu puoi farlo. Mais tu peux le faire. Perché è Dio che ha voluto proprio che tu sia in quello luogo. Parce que c'est Dieu qui a voulu que tu sois en ce lieu-là précis. Perché per la luce per brillare devi essere nei tenebri. Parce que pour que la lumière puisse briller, il faut que ça soit dans les Ma ténèbres. tutti vogliono brillare nella chiesa. Mais beaucoup veulent briller dans l'église. Ce n'est pas C'è normal. tutti luci. Amen. Amen, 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 amen. Ma nei tenebri è lì che puoi brillare. C'est dans les ténèbres que là où tu dois briller. Amen. Amen.
Anche quando parlano male di te, ma brilla. Peu importe si on parle mal de toi. Non dice, Signore, togliami di questo lavoro, non ce la faccio più. Non, il ne faut pas prier, Seigneur, enlève-moi dans ce travail, je n'arrive plus. Invece la soluzione di Dio, la risposta di Dio è te. Mais toi, tu es la réponse de Dieu dans ces lieux-là. Amen. Amen. Anche quando parlano male di te, non ti considera, ma un giorno, Même si on ne te considère pas, mais un quando jour, vede le tue buone opere, quand ils verront tes bonnes œuvres, daranno gloria a Dio a causa di te. ils donneront la gloire à Dieu à cause de toi. Amen. Praise God. Yeah, it's true. E quando daranno gloria a Dio a causa di te, qualcosa succederà. Et quand ils donneront gloire à cause de toi, il y a quelque chose qui va se passer. Perché uno non può dire, oh, io glorifico Dio per questa persona che la sua vita rimane lo stesso. Personne ne peut dire je glorifie Dieu à cause de ça, mais que sa vie ne change pas. Quando dà gloria a Dio, Quand on donne gloire à Dieu, Dio trasforma la loro vita. Dieu transforme leur vie. Dio raggiungerà l'obiettivo. Dieu va atteindre l'objectif. Amen. Amen. Dobbiamo essere coscienti di questa. Nous devons être conscients de Ognuno cela. renderà conto. Chacun va rendre compte. Vediamo nell'Evangelo, vediamo nel Corinzi, secondo Corinzi. Nous allons voir dans 2 Corinthiens. Alleluia. Amen. Capitolo 5, 2 Corinthiens chapitre 5, versetto 9 a 10. versets 9 à 10. Leggo in inglese, Je vais lire en anglais. seguite nel vostro Bibbia. Bon, chacun suit dans sa Bible. Therefore we make it our aim, whether present or absent, to be well pleasing to him. For we must all appear before the judgment seat of Christ, that each one may receive the things done in the body, according to what he has done, whether good or bad. Knowing therefore the terror of the Lord, we persuade men, but we are well known to God, and I also trust are well known in your conscience. Amen. Era 9 a 10. Amen. De 9 à 10. Tutti renderemo conto, appariremo. Chacun de nous nous rendons compte. Nous allons à Paris. L'Ebrei capitolo 4, Hébreux chapitre 4, versetto 12 a 13. verset 12 à 13. Ha detto non c'è nessuno che non sarà manifestato ai suoi occhi. Niente è nascosto agli occhi di Dio. La Bible déclare que rien n'est caché devant les yeux de notre Dieu. Il fuoco negli occhi di Cristo, Le feu dans les quando yeux de ti Christ, guarderà, lorsqu'il va te voir, saremo tutti nudi, alors dans ses yeux nous serons tous à nu. tutti esposti. Personne ne peut se cacher, nous serons exposés. Amen. Amen. Anche quando le persone ti vedono con le maschere. Même si Tanti les di noi personnes te voient abbiamo avec les diversi masques, tipi di maschere. nous avons beaucoup de diverses de masques. Hein. Quando arriviamo a chiesa, Quand nous arrivons à l'église, gloria a Dio, gloire à Dieu, avec cette jolie masque, on regarde l'air, on fait un peu de fantaisie. Nous finissons, nous prenons notre sac. arrivederci, grazie. Au revoir et merci. Forse domenica prossima. Peut-être nous allons nous revoir le dimanche prochain. Occhio di Dio vede tutto. Mais les yeux de Dieu voient tout. Niente è nascosto. Rien n'est caché devant ses yeux. Dobbiamo prendere la nostra vita spirituale seriamente. Nous devons prendre notre vie spirituelle au Amen. sérieux. Amen. Vediamo sempre nei Corinzi, primo Corinzi, Dans première lettre de Capitolo Paul aux 3. Corinthiens, primo Corinzi capitolo 3, chapitre 3, alleluia. Amen. Versetto 11 a 14. Versets 11 à 14. Seguiamo nella nostra Bibbia. Suivons dans nos Bibles, 11 à 14. Hallelujah. Leggo in inglese. For no other foundation can any lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Now, if any builds on this foundation with gold, silver, precious stone, wood, hay, straw, each one's work we build will become clear, for the day will declare it, because it will be revealed by fire, and the fire will test each one's work of what sort it is. If anyone's work
which he has built on. It endures, he will receive a reward. 15. If anyone's work is burned, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. Hallelujah. Amen. 1 Corinzi 3, da 12, amen. 1 Corinthiens 3, de 12 A 15, amen. 15. Allora, qua, la Bibbia ci insegna che Alors ici, la Bible ogni nous enseigne lavoro, chaque ogni travail, opera che faremo tout ce que nous allons passerà faire attraverso il fuoco di Dio. doit passer au travers du feu de Sarà Dieu, testato. sera testé. E qua c'è 6 materiali. Alors, il y a les matériaux à faire. E qua c'è 6 materiali che abbiamo letto. Alors, nous avons ici 6 matériaux que nous avons lus. Ma la fondazione deve essere Cristo. Mais n'oubliez pas, la fondation doit être Christ, La salvezza. le salut. Se tu non è nato di nuovo, Si tu n'es pas né de nouveau, tutte buone opere toutes tes bonnes œuvres, è inutile. c'est inutile. Non riceverà niente. Tu n'auras recevoir C'è rien. tante persone che non conoscono Dio. Il y a beaucoup de personnes qui ne connaissent pas Dieu. Per tranquillizzare la loro coscienza, Pour tranquilliser leur conscience, fanno tanti buone opere, ils font beaucoup de bonnes œuvres, ma nessuna buona opera poi salvati. mais aucune bonne œuvre ne peut te sauver. Anche per i credenti. Même aussi pour les chrétiens. Ma non sono buone opere talenti che Dio ci ha investito in noi. Mais il y a de bonnes œuvres que Dieu a prévues pour nous. Dobbiamo adempierlo secondo per l'obbedienza, per l'amore, l'espressione dell'amore che abbiamo per nostro Dio. Donc nous devons faire les bonnes œuvres par expression d'amour que nous avons Non envers puoi notre Dieu. dire, bon, io lascio tutti gli estri, fare le buone opere, no. Non, tu peux dire È que qualcosa in più. non, je ne vais pas abandonner les bonnes œuvres, c'est quelque chose en plus. Amen. Amen. C'è 6 materiali. Il y a 6 C'è matériaux. oro, Il y a or, c'è argento il y a argent, e c'è le pietre preziose. les pierres précieuses différentes. Sapete carissime? Vous savez, chers amis, Questi 3 materiali déjà ces 3 matériaux, non è le cose che tu lo trovi così. ce n'est pas des choses que tu les trouves facilement. Ci vuoi passione, Il faut la passion. ci vuoi tempo, Et la passion, c'est le temps. ci vuoi investimento, Tu dois investir. ci vuoi anche la sacrificio. Mais il faut aussi des Deve sacrifices. scavare. Il faut creuser. E questi 3, Et ces 3 matériaux, quando passerà nel fuoco di amore di Dio, quand cela passera dans le feu de l'amour de Dieu, durerà. va durer. Tu avrai ricompense. Et tu auras des récompenses. Amen. Amen. Ma c'è le stro in italiano, c'è le materiali, altri 3 materiali, Bon, il y a d'autres matériaux, come fieno, comme le foin, le bois, le erba, il legno. l'herbe, le bois. Non hai bisogno di sforzo Donc il n'y a même pas besoin de forcer per trovarli. pour les trouver. Amen. Amen. Anche tutte le persone che non conoscono Dio puoi anche trovarlo, Même toutes anche les meglio personnes di te. qui ne connaissent pas Dieu, ils peuvent trouver même meilleur, même plus que toi. Amen. Io penso che questi 3 materiali, altri 3, Je pense que les autres 3 matériaux, è le opere ce sont les pieno œuvres di egoismo, pleins d'égoïsme, pieno di rancore, pleins de rancœur, di malavoglia. de mauvaise voix. Il pastore ti chiede di fare qualcosa, forse pulire chiesa. Peut-être ton pasteur te Tu demande dici, de ma faire quelque solo io, chose. sempre io, sempre Peut-être io. de laver la salle, tu dis, mais mormorare. toujours moi, Alleluia. de murmurer. Oh, con orgoglio, Oh, tu es plein d'orgueil. senza di me, Sans moi, nessuno poteva fare niente. personne dans cette église fera Nessuno quelque è chose. indispensabile. Personne parmi nous est indispensable. Amen. Amen. E quando questi altri 3 materiali entrano nel fuoco di Dio, Les derniers 3 matériaux, quand ils rentreront dans le feu de Dieu, ils seront brûlés. e non sarà nessuna ricompensa. Il n'y aura point de récompense. Amen. Amen. E ricompensa non puoi dire, ma basta che io entro nel cielo. Bon, la récompense, tu peux dire, mais bon, il suffit seulement que je rentre dans le ciel. Fa niente. Cela ne fait rien. Ma Dio è Dio di amore. Mais Dieu, c'est un Dieu È d'amour. Dio di giustizia. Dieu de justice. E fa le cose giuste. Il fait toutes choses bonnes. Amen. Amen. E la ricompensa lui vuoi dare. Et la récompense, Dieu veut nous les donner. Amen. Amen. Anche voi richiedere l'investimento per tutto ciò che lui ha investito. Même si tu veux È un demander, buon investitore. c'est un Dieu qui apprécie l'investissement que nous faisons. E queste ricompense Et la récompense, durerà per l'eternità. ce que tu fais avec des Come matériaux ho detto solides, prima, va eternità durer de l'éternité. non è limitato con il tempo ni stagioni. Donc l'éternité n'est pas limitée par les temps ni les Amen. saisons. Alcuni Et certains sarà a fianco a Gesù. seront juste à côté de Jésus. Amen. Amen. Yeah.
Alcuni avevano le corone, le diademe. D'autres auront des récompenses, des diadèmes, des couronnes de diadèmes. Alcuni saranno i re, i governatori. D'autres personnes seront des gouverneurs dans son royaume. Alcuni saranno nel consiglio Et segreto di Dio. d'autres seront dans le conseil secret de Dieu. Amen. Amen, amen, amen. Per l'eternità. Pour l'éternité. Ma oggi tu puoi scegliere. Mais aujourd'hui, tu peux choisir. La Bibbia è meravigliosa. La Bible est merveilleuse. È come la scuola. C'est comme l'école. Dice, voglio darti i test. Et donc, il nous dit que je vais te donner un peu de tests. Ma quello d'examen. test, Mais cet examen, nell'altra parte, de l'autre côté, c'è le risposte. il y a déjà des réponses. Ma dipende da noi. Mais cela dépend de nous. C'est Amen. vrai. Amen. Oggi possiamo scegliere. Aujourd'hui, nous pouvons choisir. Per mancanza di tempo, Bon, pour manque de temps, lascerai l'Apocalisse capitolo 1 a 3. donc je vais vous laisser à méditer le chapitre 1 d'Apocalypse Vedrà diversi jusqu'à chapitre 3. tipi di ricompense. Et vous allez remarquer du chapitre 1 jusqu'au chapitre 3 plusieurs sortes de récompenses que nous allons recevoir. Daniele capitolo 12 versetto 1 a 3. Daniel chapitre 12 verset 1 à 3. La parola di Dio dice: La parole de Dieu dit: e chi sono saggi e guadagneranno tante anime, ceux qui seront sages et vont gagner beaucoup d'âmes, brillerà come le stelle. ils vont briller comme les étoiles. Vediamo velocemente. Nous allons les voir. Daniel, Nel secondo Corinzi ancora. même Nel dans primo Corinzi, scusi. 1 Corinthiens. Amen. Amen. Alleluia. Siamo nella gioia. Amen. Amen. Yes, Lord. Shandai. Thank you for the good food. Alleluia. Oh, Dio è buono. Dieu est bon. Amen. Amen. Vediamo nel primo Corinzi. Alors nous allons voir Capitolo 10. 1 Corinthiens chapitre 10. Ah, quoi, 10? Sorry. Amen. 1 Corinzi No, capitolo, capitolo 15. capitolo 15. Sì. Primo Corinzi capitolo 15. Capitolo 15. 1 Corinthiens chapitre 15. Da versetto 41 À partir du verset 41 fino al versetto 44. jusqu'à 44. Leggiamo nella nostra Bibbia. Chacun suit dans sa Bible. There is one glory of the sun, another glory of the moon, and another glory of the stars. For one star differs from another star in glory. So also is the resurrection of the dead. The body is sown in corruption, it is raised in incorruption. It is sown in dishonor, it is raised in glory. It is sown in weakness, it is raised in power. It is sown in natural body, it is raised spiritual body. There is a natural body and there is a spiritual body. Amen. Amen. Io penso che, come abbiamo letto nella Bibbia, che le stelle sono diverse. Je pense que, comme nous avons lu dans la Bible, les étoiles sont différentes. Nessuna stella è uguale alle altre. Elles sont différentes l'une de C'è l'autre. migliaia e migliaia, anche noi non sappiamo quanti sono. Nous ne savons même pas comment les compter, mais c'est des milliards, mais elles sont différentes l'une à l'autre. Io penso che sarà anche con il suo corpo glorioso. Et je pense que ce serait aussi par rapport à notre corps glorieux. Nel cielo, Au ciel, prima di ritornare a regnare con Cristo, avant de retourner pour régner avec Christ. amen, Amen. avremo un corpo glorioso. Nous Non aurons questo. un corps glorieux. C'est pas ce corps ici. Qualcuno vede e dice c'è ruga e qua c'è questa. Non preoccupati. Alors, si quelqu'un peut avoir des préoccupations, qu'il a des rides Alléluia. maintenant, ne te préoccupe pas parce que nous aurons un corps glorieux qui n'a pas de Amen. rides. Amen. Apostolo Paolo ha detto anche se questo corpo, questa casa si rovina, L'apôtre Paul a dit que même, sempre più forte. même si notre corps extérieur est en train de se détruire, mais notre intérieur est en train de se Alléluia. fortifier. Amen. Saremo bellissimi. Nous serons très jolis. Il tuo spirito non è vecchio, Ton esprit n'est jamais vieilli. è giovane. Et ton esprit est toujours jeune. Dio non è vecchio. Dieu n'est pas vieux. Non andare lì a aspettare un papà, un Babbo Natale con Donc, il ne faut pas t'attendre de voir un Dieu avec de longues barbes et vieux, tellement Avec les fatigué. sorprese. Non, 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 non. Amen. Yeah, praise God. Glory to Hallelujah. God. Penso che nell'eternità Je avremo i corpi anche diversi. Et je pense vraiment que dans l'éternité, nous aurons des corps différents.
dipende le tue ricompense. Cela dépend de ta récompense. Alcuni avranno la capacità, D'autres auront la capacité, l'abilità l'habilité. di portare la gloria di Dio in una dimensione diversa dell'altro. Ils vont porter la gloire de Dieu au ciel, mais dans une dimension aussi extra. Amen. Amen. E ricompense che riceveremo, Ce sont les récompenses tu que nous allons riconoscerai recevoir. che era giusto. Et nous allons reconnaître que Dieu est juste. Amen. Amen. Ricordate che nel cielo Rappelez-vous qu'au ciel, non c'è gelosia, il n'y a pas de jalousie, non c'è l'invidia, il n'y a pas d'envie. Oh, come on. non c'è la Il n'y a competizione. pas la compétition. Oui, alléluia. Alleluia. Amen. Ma alcuni Mais d'autres, cammineranno con Gesù. ils seront bras dessus avec Jésus-Christ. Alleluia. Ils seront plus près de Jésus. Perché Dio ha sempre la collaborazione. Parce que Dieu, donc ce sont les gens qui Gesù, ont voulu la Gesù poteva collaboration. dire, figlio, Jésus peut dire, c'era questa situazione così, come tu hai gestito, era veramente formidabile. alors Jésus va te dire, oh mon fils, fiston, je t'avais vu, il y avait telle situation, mais comme tu as bien géré cela, en tout cas j'étais très content. Allora puoi anche applicare le metodi che tu hai usato Alors, il peut nel risolvere questa nazione, questa situazione. et tu as appliqué les méthodes que tu avais et tu as résolu beaucoup de problèmes dans cette situation sur la terre. Alleluia. Amen. Dio vuole l'amore dei suoi popoli. Dieu veut l'amour vraiment dans son peuple. Facciamo tutte le cose l'espressione di amore che abbiamo per lui. Amen. Nous devons faire toutes choses avec l'expression d'amour que nous avons pour lui. Amen. Amen. Perché Dio sta cercando un popolo, Parce que Dieu una sposa est en train de rechercher un peuple, une épouse che lo ama qui l'aime, con la stessa intensità qu'avec la même intensité che lui li ama. que lui, il l'aime. Amen. Amen. E sto per concludere per l'ora. Amen. Je suis en train de conclure à cause Devo de l'heure. correre. Je dois Perché quello finir che maintenant. hai qua un mese non finirà. Ah, je peux continuer ici, mais je n'arriverai pas à finir. Alleluia. Amen. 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 Veramente non è tutti, a quando dice tutti avranno la corona, io non penso. Je ne crois pas qu'au ciel tout le monde aura de couronne. Non, non, non. Ma avremo la veste della salvezza. Bon, quelques-uns, mais ils ne manqueront pas le veste du salut, le salut, Alleluia. le vêtement du salut. E saranno anche diversi. Et ces vêtements de salut seront différents. Diversissimo. Non avremo un abito, ma quello che sarà adatto all'occasione. Nous n'aurons pas un seul vêtement, mais ce qui sera donné à l'occasion Ma sarà diverso. sera très différent. Perché Dio è un Dio creatore. Parce que Dieu est un Dieu créateur. Vediamo nel Levitico quando descriveva le vesti che Aaron doveva mettere. Nous voyons dans Lévitique comment il décrivait les vêtements qu'Aaron devait mettre. Tutti i dettagli. Il y avait beaucoup Le de détails, pietre preziose. de pierres précieuses. Un pezzo veramente maestoso. C'était de pièces maestreuses. Amen. Amen. Ci saranno delle ricompense. Il y aura des récompenses. E Dio non ti giudicherà secondo quello che tu non hai, Dieu ne pourra jamais te juger selon ce que tu n'as pas, ma secondo quello che Lui ti ha dato. mais selon ce que lui, il t'a donné. Qualsiasi cristiano che sei, Et peu importe quel genre de personne qualsiasi que tu es, grado che hai. peu importe ton rang social ou ton grade dans l'église. Amen. Amen. Perché Dio ti darà secondo la tua capacità. Dieu te donnera aussi selon tes Tu ti capacités. renderai conto. Et tu rendras compte. E come dobbiamo vivere Et comment nous allons vivre ogni giorno. chaque jour. Dice Signore, eccomi. Alors, tu vas seulement dire, Seigneur, me voici. Nel Proverbio, questo anche è bello da iniziare, capitolo 3. Dans le Proverbe chapitre 3, Amen. Da Amen. 5 a 8. de 5 à 8. Signore, guida le mie passi. Seigneur, conduis mes pas. Aiutami. Aide-moi. Anche la preghiera, se c'è qualcosa da cambiare in me, Signore. cambia. Seigneur, s'il y a quelque chose de changé en moi, change-les. Voglio raggiungere la meta. Je vais atteindre Voglio l'objectif. ricevere tutto ciò che tu hai previsto per me. Je vais recevoir tout ce que tu avais préparé déjà pour moi. Amen. Amen. Nei Efesini, questo No. leggete alla Alors, Éphésiens, lisez ça à la maison, s'il vous plaît. Efesini capitolo 2 versetto 10. Efesini capitolo 2 10. Éphésiens 2, 10. Alleluia. Amen.
Siamo la mano di opera di Dio in Cristo Gesù. Nous sommes la main de Dieu en Christ La Jésus. mano di opera di Cristo. La mano di opera. Nous sommes la main d'œuvre. Leggiamo Efesini capitolo 2 versetto 10. For Ephésiens we are his 2, hand, 10. his workmanship, created in Christ Jesus for good works, which God prepared beforehand that we should walk in them. Amen. Amen. Ognuno di noi abbiamo buon'opera che Dio ha preparato prima di tempo che noi dobbiamo percorrere. Chacun de nous, Dieu a déjà préparé de bonnes œuvres avant notre création que nous devons juste pratiquer. Alleluia. Amen. Dobbiamo proprio ogni giorno a dire Signore aiutami. Nei Romani capitolo 12 Donc da nous 1 allons a dire 3 Seigneur, aide-nous. Romains chapitre 12, verset 1 à 3. meditate su quello, Allez méditer à cela. rinnovare la nostra mente, Nous devons renouveler notre nostra mente. nos pensées. Amen. Amen. Anche studiando, meditando la parola di Dio, possiamo capire quali sono le sue volontà per noi. Méditant, écoutant, étudiant la parole de Dieu, nous pourrons comprendre quelle est la bonne volonté de Dieu à notre égard. Amen. Perché il Signore ci Amen. giudicherà secondo la luce, quante rivelazioni, quante cose che tu lo sai. Le Seigneur va nous juger par rapport à la lumière, de la façon dont tu as été éclairé, tout ce que toi tu connais, ce que tu as reçu. Tante opportunità che abbiamo avuto. Beaucoup d'opportunités que nous avons eues. E come abbiamo risposto a questa luce che abbiamo avuto? Et comment nous avons répondu à la lumière que nous avons reçue par ces opportunités. Come abbiamo utilizzato il nostro tempo? Comment avons-nous utilisé nos temps? Come abbiamo utilizzato anche il denaro che Dio ci Comment ha avons-nous dato? aussi utilisé l'argent que Dieu nous avait donné? Amen. Amen. Come abbiamo agito? Come- Se abbiamo stato buona genitori, buon papà, buon mamma, Comment nous avons géré étant nos situations étant nucleo père, mère? familiare. Amen. Amen. Se lavoriamo, abbiamo fatto il meglio nel nostro lavoro. Alors, même si étant comme ouvrier dans le travail où nous travaillons, avons-nous donné le maximum? Siamo come posso dire? Ruberemo nel nostro lavoro. A posto del Magari, lavoro. peut-être je suis en train de travailler et je suis en train de voler, non? Siamo onesti. Est-ce que nous sommes vraiment honnêtes? Sommes-nous honnêtes dans nos lieux de travail? O defraudiamo. Ou peut-être nous sommes en train de frauder? O quando c'è i capi facciamo tutti il lavoro bene. Alors, quand le chef est là, nous travaillons très Quando bien. lui non c'è, Et quand le chef n'est pas là, non mi interessa più. donc je m'en fous, je ne fais rien. Siamo stato una buona figlia di Dio. Abbiamo servito. Nous i avons santi. été de bonnes filles de Dieu, avons nous servi. Amen. Amen. Velocemente, chi mi dà ancora qualche minuti? Per favore? Amen. Vediamo nei Ebrei. Et rapidement, nous allons voir dans Hébreux. Alleluia. Amen. Vediamo nei Ebrei 9. Hébreux chapitre 9, Versetto 27. verset 27. Alleluia. Amen. Leggiamo velocemente nella nostra Bibbia. Lisons rapidement dans nos Bibles. For as disappointed unto man wants to die, but after this, the judgment. Alleluia. Un giorno affronteremo il Signore Un jour, faccia a faccia. nous allons rencontrer le Seigneur face à face. Non ci sarà uno scampo. Il n'y a pas moyen d'échapper. Nei Ebrei capitolo 6 versetto 10. Siamo Hébreux già lì. 6, verset 10. For God is not unjust to forget your work and labor of love, Car Dieu n'est pas injuste pour oublier votre travail which you have shown toward his name, et l'amour que vous avez montré pour son nom, that you have ministered to the saints ayant rendu et rendant encore des services aux saints. and do minister. Amen. Amen. Veramente ogni giorno dobbiamo essere coscienti. Amen. Amen.
di tempo, come utilizziamo il nostro Nous tempo devons être conscients de comment nous utilisons notre temps e i nostri talenti et nos talents. e la chiamata di Dio nella nostra vita Et surtout l'appel de Dieu dans notre vie. e le persone che incontriamo. Et les personnes que nous allons rencontrer. Noi stiamo dando l'amore di Dio. Est-ce que nous sommes en train de donner Dio non l'amour de Dieu? dimenticherà. Dieu n'oubliera jamais Gesù cela. ha detto anche un bicchiere, piccolo bicchiere di acqua che tu dai un altro. Lui ti Jésus a dit que ricompenserà le per fils quello. qu'un petit verre que tu donnes à quelqu'un, tu vas recevoir ta récompense. Amen. Amen. Che il Signore benedica. Que le Seigneur vous bénisse. Alleluia. Groupe de louanges.